Sto morendo Da dove? Da dove? Da dove? Dai tranquillo Dai tranquillo Sparagli lì in mezzo Oh mi sa che ho perduto qualcuno Jenna Jenna tu da là li puoi vedere 4 tagli Muoio ci rimango 4 tagli Aiutami Dove stai? Qua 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 nell'angolo Nell'angolo fra te ti prego Non ti capisco M'hanno mangiato Porco dio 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 Non ci sono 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 Porco dio Che nervi Dani cazzo Gioco di squadra Dio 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 Daniele Sei tu proprio sul retro preciso Sei tu proprio sul retro preciso Sei tu proprio sul retro preciso Dove sta la parola di Ok Dentro Dentro raga da dentro riusciti a prenderli Io sono fuori Sì sì Stacca sto mirando da qua da dentro E al momento non vedo nessuno Zitti ragazzi Zitti tutti Zitti tutti Ne vedo un altro Dov'è? Ucciso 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 Ottimo Vai Dani Occhio Mi sparano Mi sparano Mi sparano Mi sparano Mi spreco il morto Cazzo Sei finito le munizioni Un altro Molto verde Porca puttanti Monti da me Vita rossa Sono morto Mi sa Ancora non sono morto però Finita mi sa Dani Mi devi dire Più o meno dove stanno Più o meno Dietro Dietro Vito dove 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 hanno spaccato Io so qua Non lì Non c'è nessuno qua Stanno dietro la staccionata Sì stanno fuori l'ultimo di trassa c'è è capito, è capito e sto spawnando col Mosin perchè l'unitarma che mi è rimasto oh non è tanto, l'ho ucciso, l'ho ucciso, l'ho ucciso l'ho ucciso un altro, 4 kill vai ne abbiamo uccisi 5 raga, 5 totali ne abbiamo uccisi per ora, quindi aiutateci vabbè, vabbè, vabbè vabbè vabbè